Sono qui Eh sì, lo vedo Sei andata dagli uomini? Non ho avuto molto tempo, no, giuro Tu devi fermarli e dire loro di costruire una chiesa No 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 Io non faccio queste cose Non costruisco chiese Mi dispiace Ma devi, è importante Ho detto di no Se è no, è no Che fai? Insisti, come i bambini Com'è no? Senti, io non lo so che cosa sei E perché ci sei, ma davvero io Io non, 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 te lo giuro Non ti ho chiamato E sai che magari, magari ti sei sbagliata Dico, magari tu volevi andare nella casa a fianco, no? È così No Sono venuta per te Solo per te Dio, che stupiga Dai, Lucia, vieni Andiamo insieme a fermarli Eh sì, sì, certo, come no Arrivo, eh, aspetta Ma che giorno è oggi? 13, 17, cavolo Tutti a me, tutti a me Tutti a me Lasciamo, lasciamo Lasciamo, lasciamo Andiamo a costruire la chiesa? No, no, non si può Perché? Ma beh, perché ci sono i piani regolatori Un sacco di normative, insomma, non è che le cose si fanno così a caso Sto impazzendo Non capisco Eh ma non capisci mai Quando appaio e dico di edificare una chiesa, l'hanno sempre fatto E si vede che questa volta gli è andata male